Beh, oggi spendiamo più di 1,5 milioni di euro, però non comuni e province, ma un sistema, tanti accordi di programma, tanti accordi, cioè non più contributi a pioggia, ma progetti che vengono finanziati per fare cultura nel territorio. In primis Rete Eventi, questa bella iniziativa in cui le 7 province venete con la regione propongono cultura assieme, con 7 progetti regionali in rete. Il meglio di ogni provincia viene, passatemi il termine, copiato dalle altre per migliorare la qualità. Bellissima l'idea che è nata 2 anni fa e che continuiamo a far crescere. Poi molti accordi di programma in cui più comuni assieme propongono al loro territorio un'offerta culturale condivisa, 18 comuni nel Padovano, 12 nel Rovigotto e così via nelle altre province del Veneto, e poi ancora progetti invece regione e qualche comune di qualità, progetti di qualità per i nostri cittadini. Abbiamo alzato l'asticella della qualità. C'è comunque una crisi di sistema, ci sono delle difficoltà, ma la cultura non può che essere un qualcosa che continua a crescere nella qualità per i cittadini. Cultura che poi in qualche modo deve fornire un prodotto per i cittadini e un interesse anche per il Veneto, visto che si dice sempre che cultura e turismo saranno il motore del futuro. Tu puoi far sì che il turista sia interessato a fermarsi un giorno di più, un'ora di più, a visitare un piccolo borgo, se anche l'offerta culturale lo attrae ed è di qualità.